Amici sportivi, torniamo in diretta come promesso dopo l'amichevole tra il Palermo e il Rapperswil. Il risultato ovviamente non è quello che ci aspettavamo di commentare, è quello che avevano pronosticato anche i tifosi con cui avevamo parlato prima della partita. È finita 0-1 per gli ospiti, tra virgolette, perché anche noi siamo un po' ospiti a Livigno. Campo neutro. Un po' campo neutro, però ecco, non è andata proprio come si pensava, ci aspettavamo una vittoria e invece sul finale è arrivata una sconfitta. Insomma, c'è tantissimo di cui parlare. Subito un commento a caldo. Commento a caldo, intanto saluto chi ci sta seguendo e chi ci seguirà poi più avanti nel corso di questa diretta breve ma intensa, la chiamerei così. Che dire, noi abbiamo calcato un po' la mano col titolo della cronaca figuraccia, perché fondamentalmente, indipendentemente da quelle che sono tutte le, non dico alibi, ma comunque tutte le situazioni contingenti, gli infortuni, i carichi di lavoro, una squadra che, come ha detto anche Dionisi, è avanti nella preparazione, a 3 settimane di lavoro in più sulle gambe, sicuramente il Palermo non esce bene da questa amichevole per tutta una serie di fattori. Fattore tecnico-tattico, perché è una squadra che ha creato poco e anche quando ha creato in maniera molto sottotono, molto blanda, molto prevedibile contro un avversario che, proprio perché ha una preparazione atletica non dico migliore ma comunque più già più strutturata rispetto a quella del Palermo, andava forse presa più d'assalto, andava presa con più coraggio. È quello che ho chiesto proprio al mister nella conferenza stampa. Al Palermo è mancato coraggio nel produrre, perché è un Palermo che, come tutte le squadre del mondo, quando prova qualcosa in allenamento tutto riesce quasi sempre alla perfezione, tutto riesce alla grande, tutti felici, applausi, complimenti, incoraggiamenti. Quando il gioco si fa duro e quando si gioca e quando si affrontano squadre che comunque non sono lì a fare le belle statuine, ma sono squadre che a loro volta vogliono preparare qualcosa, perché anche loro giocano un campionato, ecco che vengono fuori le magagne. Oggi, per esempio, leggevo un commento col quale sono molto d'accordo: si è sentita come il pane l'assenza di Ranocchia, che è giocatore di costruzione, giocatore di qualità, giocatore di tecnica. Sta passando adesso Federico Di Francesco, uno dei pochi, a mio parere, non perché temo che mi senta, ma perché è uno dei pochi veramente ad averci provato con costanza, anche con una certa pericolosità. Capitolo a parte su Brunori lo lascio a voi, perché sono curioso di sentirvi, a cominciare da Anthony. È una squadra che per il momento latita, o meglio, è una squadra che per il momento sembra, perché lo è nei fatti, la fotocopia dell'anno scorso. Assolutamente sì, io non mi sento di dare alibi fisici, perché comunque dal punto di vista fisico la squadra ha retto. Mi è sembrato che le due squadre in campo abbiano giocato agli stessi ritmi, però ecco, dal punto di vista tattico il Palermo ha creato ben poco e il risultato lo dimostra anche in termini di occasioni create, perché Gomisa ha fatto anche qualche bella parata, c'è stato invece un tiro da parte nostra di Brunori parato tranquillamente dal portiere, un altro tiro, se non erro, di Saric. Insomma, ben poco rispetto a quello che ci aspettavamo. Il microfono passiamo al perfettamente. Vabbè, andiamo diretti allora. Sì. La prestazione del Palermo possiamo tranquillamente dire che non è la prestazione che ci si aspettava, però vorrei, tra virgolette, trasmettere un po' quello che è il mio pensiero. Io non credo nel fatto che il Palermo ripeterà un po' la discontinuità dell'anno scorso solo in base a questa amichevole. Penso semplicemente che sia una delle tante sgambate estive che può andare bene come può andare male. Sono d'accordo sul fatto che con Dionisi, che effettivamente mancavano troppi giocatori per vedere il suo Palermo, perché la maggior parte dei giocatori oggi sono scesi in campo, nel Palermo non ci saranno. Da Corona a Fella, passando per Damiani, per Bro, sono tutta gente che con ogni probabilità lascerà i colori rosanero. Addirittura abbiamo visto Buttaro un po' spostato da ogni parte del pacchetto arretrato, probabilmente neanche Gomis sarà il portiere titolare, quindi io non credo a questo Palermo, perché io non credo che questo sarà il Palermo. È possibile pure che neanche Brunori sia il centravanti titolare, quindi quello che stiamo vedendo è tutto un punto interrogativo. Aspettiamo di vedere a Manchester qualcosina in più, neanche contro il Monza, perché al massimo ci può scappare un Pierozzi in più con una forma fisica non entusiasmante, quindi
Aspettiamo perché ancora non c'è nulla di questa squadra secondo me. Però ecco, Zero. se parliamo di questo dopo una settimana e mezzo di ritiro, la sensazione è che qualcosa stia andando un po' a rilento. Sì, ti correggo Chiara, perché non è una settimana e mezzo ma sono 2 settimane piene, perché loro hanno cominciato a lavorare il 3 a Coccaglio, quindi siamo al 17, 2 settimane piene tranne un giorno e mezzo di riposo che è fisiologico. È una squadra che sì, è una squadra che, ripeto, tutti gli alibi del caso, tutte le scusanti del caso, oggi mancavano 3-4 centrocampisti perché mancavano Segre, Sturaz e Ranocchia. Al Palermo manca sempre, è vero che non è il portiere che dà gioco alla squadra, ma al Palermo manca sempre De Planche, al Palermo manca sempre Ceccaroni, oggi Buttaro ha dovuto fare gli straordinari, mancava poco facesse anche il portiere, e devo dire che non si è neanche disimpegnato male, continua a essere a mio parere uno dei meno peggio, perché uno dei migliori oggi si fa fatica a dire, a utilizzare questo aggettivo, uno dei meno peggio. Non ce ne vogliono ovviamente i ragazzi che sono in campo, che si allenano, non ce ne voglia Dionisi e lo staff, però è chiaro che, per carità, parte di questo commento, parte di alcuni giudizi, alcuni anche più aspri, che si leggono per il momento sulla rete, magari sono anche figli di quello che si è visto l'anno scorso. Palermo è una piazza che si scotta facilmente nel bene e nel male, si infiamma facilmente nel bene e nel male. Bisogna dire che se noi si spera, io voglio abbinarmi a quella, voglio allinearmi alla corrente portata, alla tesi portata avanti da Anthony, ovvero sia che questo non è il Palermo che vedremo, non tanto l'11 col Parma, forse il 16 a Brescia, però sicuramente non sarà il Palermo tipo. Però va detto che comunque si fa fatica a vedere Barlumi, fermo restando che comunque con Segre e Ranocchia a centrocampo sarà un altro Palermo, con Henry accanto a Brunori o al posto di Brunori o a subentrare a Brunori sarà un altro Palermo. Però è chiaro che la domanda che ha fatto anche un collega verso la fine della conferenza stampa è molto pertinente. Si aspettava mister Dionisi di avere una squadra più completa a questo punto della preparazione, dopo 2 settimane di lavoro, col mercato aperto 17 giorni? Penso che nessuno di noi 3 si aspettasse soltanto 2 acquisti, per giunta 1 fatto ieri, o comunque che ha debuttato ieri. Direi 3. Sì, posto che comunque si pede un rientro prestito, Gomis, Gomis, sì. ancora. Sì, quindi possiamo dire che il Palermo finora è sul campo ha 2 volti nuovi, perché Henry si è allenato soltanto ieri pomeriggio. Assolutamente. Quindi per carità vedremo, si parla adesso di un nome nuovo che è quello di Giorgini del Sud Tirol, si continua a vociferare di questo eventuale centrocampista che potrebbe arrivare al posto di tutti i potenziali partenti, però è chiaro che è un po'... fa storcere il naso, considerando che il Palermo tra 25 giorni debutta in gara ufficiale. C'è secondo me un po' un chiaroscuro in questo discorso, nel senso che Dionisi ha detto più volte che l'obiettivo era quello di puntellare la rosa, di aggiustare, di fare soltanto degli aggiustamenti, però è un discorso che un po' cozza con le dichiarazioni oderne, quando si dice che il Palermo ha sofferto appunto di non avere i nuovi, quindi le parole di Dionisi ve le riassumiamo, si parla di non aver registrato dei miglioramenti rispetto a quella che è stata la partita contro la rappresentativa Sondrio, al di là di quello che poi è il risultato, che è ovviamente diverso, ma è diverso anche la caratura dell'avversario. Dionisi dice di non aver registrato dei miglioramenti in virtù della mancanza dei nuovi. Però ecco, se la base era buona e c'era soltanto da puntellare, forse ci si aspettava qualcosa in più, al di là di quelle che sono le essenze, e dobbiamo comunque considerare che le essenze in campionato purtroppo inevitabilmente ci saranno. Il Palermo l'anno scorso, come diceva appunto un collega in sala stampa prima di fare la domanda, il Palermo l'anno scorso ha sofferto di 34 tra infortuni e ricadute sugli infortuni, ma questo chiaramente non può essere colpa di Dionisi. Oggi Dionisi li ha chiamati problemini, però ecco, sì, a fronte di una mancanza di bollettini medici, una situazione che non è del tutto chiara, è normale che al tifoso la paura viene. Assolutamente sì, poi tra l'altro io, e poi lascio la parola ad Anthony prima di passare ai commenti, perché già sono tantissimi, abbiamo sottolineato più volte che mancava Tizio, Caio, Sempronio, però faccio fatica a credere che un Jeremy Bro che ha fatto la B, un Samuele Damiani che ha fatto la B e ha fatto Serie C giocando playoff, lo stesso Fella che in C comunque è un giocatore di rendimento, lo stesso Buttaro che è considerato un rincalzo, eccetera eccetera eccetera, faccio fatica a credere che questa gente sia inferiore rispetto a chi fa una C svizzera. Noi oggi, al di là dei singoli, abbiamo visto di fronte al Palermo una squadra che ha giocato senza paura, senza timori, ordinata, precisa, a tratti anche
scolastica. Il gol, l'azione del gol, per chi non l'ha visto invitiamo ad andarlo a vedere, è una ripartenza con giocatori che tanto quanto Buttero, tanto quanto Diakité, tanto quanto anzi meno di Bro, perché Bro è entrato nel secondo tempo, aveva a sua volta 84 minuti sulle gambe. Gli è bastato all'esterno di sinistra di centrocampo fare una corsa di 40 metri, la sovrapposizione del terzino, lo scarico, la palla sul primo palo, Buttero si è fatto anticipare, la palla è entrata. ABC del calcio, niente di inventato. L'unica cosa che mi dispiace è quella che c'è poca chiarezza sul fatto degli infortuni. Questo è un po', diciamo che Dionisi ha perso l'occasione per mettere un po' i puntini sulle i sul tema delle assenze, perché comunque non si può, come dire, mettere un muro sulle condizioni dei giocatori, perché è una delle cose di più che interessa alla gente. Mettendo un attimo da parte quella che è la nostra figura di giornalisti, perché alla fine tutto quello che facciamo è per trasportarlo alle persone che non sono presenti qui e che hanno a cuore le sorti del Palermo, quindi perché non mettere a conoscenza a tutte le persone come stanno i vari giocatori, a maggior ragione che sono giocatori di un certo livello. Stiamo parlando di Segre, Ranocchia e Stulaz che potrebbero comporre un terzetto di centrocampo titolare in Serie B. Però detto questo, mi rilascio per un attimo alla partita e chiudo quello che voglio dire. Io non credo, ripeto, a questa squadra, quindi anche se Buttaro e compagni non sono, è ovvio che sono superiori a giocatori di terza divisione svizzera, però non rappresentano una squadra collaudata, molti tra l'altro, e questo mi permetto di aggiungerlo, non credo abbiano la testa molto alle sorti rosanero, perché è fisiologico, se si conosce il proprio futuro almeno in maniera orientativa, è chiaro che non hai molto la testa a questo club, ma hai la testa altrove nel chiamare il procuratore, sapere quale squadra ti ha chiamato. Non voglio mettere in mezzo in questa vicenda Brunori perché è una vicenda molto particolare, ma mi riferisco a tutti quegli altri giocatori che hanno nomi meno altisonanti e hanno un peso inferiore all'interno del gruppo, ma è chiaro che non si sentono parte integrante del progetto. Magari solamente uno o due massimo di questa fantomatica lista che ho fatto all'inizio rimarranno, ma non credo in questa squadra, rimango su questo tema, per il momento non è il Palermo di Dionisi. Assolutamente sì, a tal proposito io mi sarei aspettata un'esposizione in tal senso del mister, nel senso che mi sarebbe piaciuto che lui facesse capire alla stampa ma anche ai tifosi di cui siamo intermediari che comunque forse le sue idee ancora non sono state trasmesse del tutto alla squadra. Ecco, questo è un alibi che mi sento di dare piuttosto rispetto a quello degli infortuni, rispetto a quello fisico, tenendo comunque presente che non ci sono stati stravolgimenti di rosa e non ci sono stati stravolgimenti dal punto di vista del modulo. No, assolutamente, il 4-3-3 è stato confermato, questo non ci piove, ma direi di concentrarci di più sul fatto che lui ha perso l'occasione di comunicare come stanno i giocatori. Questa è la cosa più importante, lasciando perdere l'1-0 di oggi, che non è importante, lasciando perdere la prova negativa di quasi tutto il gruppo, e possiamo passarci sopra perché comunque calcio di luglio, come ha detto un tifoso ai nostri microfoni durante il post gara. Però la cosa che mi sta più a cuore era: guardate ragazzi, le cose stanno così, così e così. Sarebbe stato un bell'atto di chiarezza nei confronti di stampa e tifoseria. Questo non è stato fatto, magari ci auguriamo che con il tempo la situazione migliori, e ovviamente restiamo anche in attesa di avere delle risposte, quindi magari delle parole sponda società che ci motivi anche questi continui rallentamenti sulle vicende di mercato. Conosciamo bene come lavora il City Football Group e tutta la sua galassia, però allo stesso tempo se c'è da inseguire un obiettivo di un certo tipo, sicuramente l'allenatore non si può trovare con almeno 9-10 esuberi in rosa con cui lavorare. Per quanto riguarda questo mi permetto di dire soltanto che per quanto riguarda gli infortuni sapete che non ci piace sbilanciarci in diagnosi perché non siamo le persone più competenti per farlo, e quando ci viene comunicato il tipo di problema ci muoviamo immediatamente per capire quelli che possono essere i tempi di recupero. Al momento, come allo stato attuale, quando non vi comunichiamo nulla è perché letteralmente non sappiamo nulla. E quindi Dionisi oggi li ha chiamati problemini, ribadiamo che evidentemente sono problemini, quindi la speranza è di rivedere i giocatori che sono al momento assenti dal campo presto in rosa, anche perché il Palermo ne ha bisogno e oggi si è visto. Andiamo a leggere qualche commento nell'attesa che il direttore Francesco Camuca vi possa mostrare le immagini
della conferenza stampa, come Sì, ci avete qualche chiesto, stralcio, che è stato della conferenza stampa, ve lo faremo vedere a breve, ma intanto andiamo a leggere qualche commento, che sono veramente tantissimi oggi. Allora, Saro ci scrive: a questo punto del ritiro la figura di Bipo l'abbiamo già fatta. A tal proposito noi ci siamo permessi, tra virgolette, di definire una figuraccia la prestazione di oggi. Qualcuno ci ha accusato in termini non poco carini. Possiamo dirlo, dai. Non so se Facebook ci censura in realtà. No, non credo. Spero di no. Facebook non censura cose molto peggiori di giornalista terrorista, perché mi sia consentito, naturalmente, io mi sono assunto la paternità del titolo, però bisogna anche prendere il coraggio a due mani, no? Di dire le cose come le si pensano. Del resto il sito, non voglio fare il dittatore, spero che non ci censurino per questa, però se è chiaro ci vedete sparire da è chiaro Facebook, che sapete perché. se noi giudichiamo quello che vediamo, non possiamo far finta che qui a Livigno ci siano gli unicorni, far finta che qui ci siano gli angioletti alati. Se a nostro parere il Palermo ha fatto una figuraccia contro una squadra di un paio di categorie inferiori, adesso non voglio star lì a fare il paragone, la Serie B quanto vale, la terza serie svizzera quanto vale. Se chi ha commentato la partita e ha raccontato la partita sul sito la ritiene una figuraccia, tale deve essere, e nessuno può venirci a dire, nel caso specifico al sottoscritto, che si è assunto la paternità del titolo e dell'articolo, di dire non è stata una figuraccia, addirittura darci dei terroristi, perché diciamo che il terrorismo non è scrivere su un sito il racconto di una partita, ma è ben di peggio. Basta ampliare il proprio orizzonte al di là di un pallone o un campo da calcio per capire cosa sia effettivamente il terrorismo. Chiara? Andiamo avanti. Saro ironizza un po', ci permettiamo di scherzare anche noi. Dai che ci mancano soltanto terzini, un centrocampista di qualità, un esterno di centrocampo e un attaccante, forse due se via Brunori. Per il resto è tutto a posto, i magazzinieri sono al completo. Sì, diciamo che la squadra, ripeto, è incompleta. Tra l'altro qualche giorno fa Pasquale siamo anche un po' infortunato, lo abbiamo visto col ghiaccio alla gamba. Oggi per fortuna stava benissimo. Oggi stava Grande benissimo, Pasquale. quindi lo abbiamo recuperato, almeno lui sappiamo che le sue condizioni sono perfette. Sì, diciamo che, come ha detto il nostro caro tifoso e followers, possiamo tranquillamente dire che questa squadra è ultra incompleta, ma aggiungo, oltre incompleta, è piena di gente che qui o non ci vuole stare o non ci dovrà stare per i beni della società, quindi stiamo parlando del nulla per quanto mi riguarda. Ancora non abbiamo visto niente del Palermo, perché permettetemi di dire che il 10-0 alla rappresentativa di Sondrio non conta praticamente niente quanto un allenamento con la primavera, e quindi aspettiamo di vedere quali risvolti darà il mercato, perché il mercato è, tra virgolette, quello che deciderà la stagione del Palermo, perché se rimarremo con questa rosa faticheremo, ma per un semplice motivo, perché non sarà la rosa che aveva pianificato Dionisi in tandem con Migliaccio e De Santis, e sono loro la parte tecnica e sportiva di questa squadra, quindi sono loro che si assumono le responsabilità, c'è a lasciarli lavorare, c'è a lasciarli, altrimenti non saranno in grado di prendersi le loro responsabilità, quindi non saranno in grado di inseguire per come volevano il risultato finale. Diego, d'accordo con te, ci scrive: si sbrigassero a portare rinforzi, metà squadra non è da promozione. Intanto lascia qualcuno out. Sì, qualcuno a caso. Qualcuno. A parte lo scherzo, Fabio invece stempera un po' gli animi e dice: si è perso con 6 calciatori che andranno via sicuramente. Invece penso che faccia riferimento in questo caso ai giocatori più importanti per il Palermo, ovvero Segre, Ranocchia, Nicolao, Henry, Pierozzi ed eventuale terzino sinistro e regista. Sì, ricordiamo che non c'è un terzino sinistro in rosa al momento, visto che Aurelio è andato in prestito allo Spezia e Lund non è ancora tornato. Anche su questo aspetto mi sento di rivolgere una piccola critica all'ufficio stampa: nessuno ci ha informato su quando devono rientrare Lund e Elziari. Sappiamo che nel scenario in questo momento sta vivendo una situazione climatica migliore di questa. Lo sappiamo dai. Anche questo è un peccato, perché non dobbiamo sapere quando entrare il Roma terzino che ha chiuso buona parte della Coppa con gli Stati Uniti, non si sa quando rientra. Mi dispiace, specialmente come stanno i giocatori che stanno nei box, però detto questo mi ritorno al commento che abbiamo appena letto. Ripeto, è impossibile giudicare una squadra che non è squadra, perché questo si tratta. Ti rallegro con un commento che però si è indirizzato a te. Sì. Occupatene tu, perché io non vorrei. Possiamo andare avanti. Scherzi a parte, era un commento in spagnolo, sappiamo che Anthony se la cava con lo spagnolo, però tanto affetto anche dall'estero. Giuseppe invece si scrive: manco un regista, non c'è un filtro a centrocampo. E qui si apre un discorso ampio su Gomez, presumo. Possiamo dire che manca Stulaz, che
tra i due è il mio preferito per caratteristiche e qualità, però non l'abbiamo mai visto. Qui c'è una diatriba interna alla redazione. Scusate, no, non rido per lui, ma rido perché Natale Di Liberto si sta divertendo a farmi come la figura di Bruno. Giuro, ma un regista puro, visto che c'è Suarez, ripeto, ne abbiamo parlato con Chiara nel pre-partita. Gomez è un equilibratore, un ripulito il gioco, di impressione alta quando la squadra di non possede, ma non è quel classico regista che può sostenere un tecnico come Dionisi che ama giocare in un certo modo, però ad oggi credo che Gomez sia al centro del progetto rosanero, come lo è Stulaz, in attesa di scoprirne le sue condizioni. E come lo è Brunori secondo il direttore sportivo. Nessun dubbio, è al centro del progetto, però anche Brunori si deve un po' calare nella parte di quello che è al centro del progetto e alla fascia al braccio. Io un Gomez sul mercato non lo escluderei. Non dimentichiamoci che il suo procuratore a stagione finita ha detto che meriterebbe di giocare in Serie A. E allora? Per il momento offerte ricevute da Gomez è un numero inferiore all'1. Quindi quando il procuratore porterà delle Siamo pronti col mister quando volete. Quando porterà offerte concrete al Palermo si valuterà anche questa opzione, cioè di considerare una cessione del giocatore, ma ripeto, forse ci stiamo un po' sbilanciando fin troppo in situazioni che non ci competono, come la situazione Gomez. Ad oggi non è uscito completamente nulla su quello che riguarda il futuro del centrocampista transalpino, e quindi per oggi, domani non si sa, Gomez è il play del Palermo, anche se play non è. Allora, accontentiamo i nostri tifosi e mostriamo qualche stralcio della conferenza stampa di Dionisi. Ma sinceramente devo dire la verità, non parlo degli altri, non mi interessano gli altri, sono molto più avanti di noi, quindi sapevamo della difficoltà, al di là dei valori assoluti, però in questo momento avere una condizione 3 settimane in più fa differenza o in meno. Mi aspettavo questo, ovvio che poi il secondo tempo devi fare dei cambi, far giocare dei ragazzi fuori ruolo, e io mi aspettavo questo. Poi non volevamo prendere gol, con poco sarebbe finita 0-0, quindi non sono d'accordo sul meritato, però non è il risultato la cosa più importante in questo momento. Cerchiamo anche il risultato, ma cerchiamo la continuità. Oggi chi ha giocato fortunatamente non ha avuto problemi, perché dobbiamo rigiocare tra pochi giorni, e quindi chi ha giocato oggi rigiocherà dopodomani col Monza, quindi tra 3 giorni col Monza, quindi dire che sono soddisfatto no, però mi aspettavo questo, e ovvio che abbiamo ampi margini di miglioramento, di condizione, di gioco e anche ovviamente di valore in assoluto. Dipende come si vogliono vedere le cose. Per costruire non dobbiamo partire da queste frasi. Noi vogliamo costruire, l'obiettivo è a maggio. Siamo a luglio, in pieno mercato, in piena costruzione. Oggi non avevamo neanche tutti gli effettivi a disposizione. Quindi, ripeto, mi aspettavo questo. Non sono soddisfatto perché potevamo fare qualcosina in più, potevamo creare qualcosina in più, potevamo non concedere un gol banale, però ci sta. Diciamo che non sono responsabile medico, non sono qua per far troppa chiarezza, nel senso, i problemini in questo momento li teniamo in considerazione e quindi non rischiamo giocatori che hanno dei problemini e che verranno valutati nei prossimi giorni, insomma, quindi se ci saranno dei comunicati successivi non spettano a me, ma in questo momento si parla di problemini che non ci sembra il caso, non mi è sembrato il caso di farli giocare per correre il rischio che poi non ci siano nei prossimi giorni, ecco. Bene, sono molto contento di chi è arrivato, fermo restando che, come ho già detto e confermerò sempre, c'è una base, però bisogna sempre alzare il livello, e bisogna alzare il livello anche della base che c'è. Il modo migliore è far arrivare giocatori bravi e determinati e con la voglia di giocare nel Palermo, e questo rappresenta noi i 3 nuovi arrivati, perché ad oggi di questi 3 uno ha giocato, che è Alfred, gli altri 2 avevano pochi allenamenti, qualcuno pochissimi, qualcuno pochi, e vediamo se riusciremo magari a metterli in campo per qualche minuto col Monza. Tellina? No, come ho già detto, mi aspettavo, no, la speranza è, come si suol dire, sempre l'ultima a morire, quindi la speranza c'era, però per me è più importante di quando arrivano i giocatori è che arrivino i giocatori giusti, e ad oggi sono arrivati 3 giocatori giusti, che si sono già integrati nel gruppo, nonostante qualcuno sia arrivato da pochi giorni, che hanno le qualità per alzare il livello del gruppo, e questo non significa che chi arriva, tutti quelli che arriveranno giocheranno. Chi arriva deve alzare il livello, poi giocherà chi meriterà, magari
spesso si ritroveranno a giocare tutti i ragazzi che hanno giocato nel Palermo già lo scorso anno, perché l'obiettivo è alzare il livello di chi ha fatto bene, di chi ha fatto così cosà, di chi non ha giocato nel Palermo e di chi arriva da altre esperienze. Quindi la speranza era quella. Poi io sono contento di chi è arrivato e ovviamente non siamo completi e spero che arrivino il prima possibile, fermo restando che è più importante chi arriva di quando arriva. Poi insomma il mercato è lungo, però il campionato. Rientriamo in diretta, avete sentito le parole di mister Dionisi che ha parlato appunto della prestazione in campo. Avete sentito anche il trattore che è arrivato. Avete sentito il trattore, oggi non lo vedete, ma vi assicuriamo che ci sono anche delle signore che si allenano, quindi non ve le mostriamo per privacy, però c'è un po' di trambusto in campo. A parte lo scherzo, abbiamo sentito le parole di Dionisi che ha sottolineato quanto le prestazioni di queste amichevoli siano degli importanti segnali, ma il risultato non conti, e poi ha parlato anche di quella che è la rosa a sua disposizione e della speranza che comunque arrivino presto i rinforzi e che chi è arrivato già si faccia trovare al più presto pronto, anche perché a breve arriva il Monza. Ma prima di passare agli altri commenti, a microfoni spenti ridevamo un po' perché vi state dilettando con le somiglianze. Qui il direttore sappiamo che non posso farci niente, ormai la mia vita è segnata da questa somiglianza. Non me ne voglia Matteo, ma sei il numero 9 del Palermo. Il numero 9 del Palermo, forse un po' più sorridente. Un po' più sorridente, un po' più amante della buona cucina, questo sicuramente. A proposito del buon Anthony, invece si sono sbizzarriti i nostri tifosi con una somiglianza che mi dicono la regia, io non ero informata, ma un noto basta andare a scorrere nei commenti un noto influencer che è un amante dell'amore, diciamola così. Non ve lo spoileriamo, andate a leggere nei commenti. Massimiliano per gli amici. Aiuto. Ok, parentesi chiusa, andiamo a leggere qualche altro commento. Parliamo di Giorgini, visto che ci hanno chiesto un altro difensore centrale. Aspetta, c'è una chicca che io ammetto di averlo pensato anche al termine della conferenza, però ecco, voglio leggerlo. Saro ci dice: solo a me preoccupa il fatto che Dionisi ha fatto una conferenza stampa simile a quella di Corini quando perdeva. Qua io vi lascio la parola perché non voglio incalzare comincio io, lascio ragionare un attimo Anthony. Allora, ci sta che un nuovo allenatore appena arrivato, con una situazione sulla quale ha potuto mettere mano veramente poco, visto che, come abbiamo detto, di volti nuovi ce ne sono soltanto 3, 4 con Arri quando verrà inserito, con delle assenze, con delle problematiche, con un inserimento non tanto in un contesto squadra quanto in un contesto società, perché comunque nessuno in Italia ha mai lavorato in un contesto come quello del City Football Group, questo va detto, con tutti i suoi pro e contro. Ci sta che appunto difenda il proprio operato dicendo: non lasciatevi incantare dal fatto che abbiamo perso 1-0 contro una squadra di Serie C svizzera, va bene. Al tempo stesso però non mi è piaciuto il fatto che si sia, tra virgolette, messo sulla difensiva dicendo: sabato scorso dopo l'amichevole contro la rappresentativa le domande erano di ben altro tenore. Io non ricordo domande a stampo a titolo trionfalistico dopo l'amichevole contro la rappresentativa, perché tutti eravamo consapevoli che il Palermo stava giocando con degli onesti pedalatori, gente che fa a malapena la prima categoria della promozione. Adesso, se sono mal informato, se ci state seguendo da Sondrio correggetemi, ma tutti eravamo consapevoli del fatto che l'unica cosa da non guardare in questa amichevole era il risultato, così come l'unica cosa da non guardare nell'amichevole contro il Rapperswil era il risultato. Ma se il risultato è figlio di 90 minuti di noia, di poca costruzione, di poca convinzione, di poco coraggio, di poca inventiva e anche di quella mancanza di compattezza che è stato il leitmotiv di queste 2 settimane, in cui la squadra comunque in campo si vedeva che avvertiva la tensione di non segnare il gol, come se stesse giocando una partita ufficiale. Per quanto abbia ragione Anthony che dice la squadra non è quella che scenderà in campo l'11 col Parma, il 16 col Brescia, eccetera eccetera, va detto che questa è una squadra che oggi ha avvertito la pressione come se fosse quella che scese in campo l'anno scorso. In questo senso sì,
Allora, io mi sento un attimo di correggere. Io non so se l'11 agosto questa squadra sarà diversa, perché è possibile che venga aggiunto solo Pierozzi e poi ci sarà uno stallo nel mercato. Questo non lo possiamo escludere, perché i tempi, visto che sono così tanto lenti, dobbiamo anche stare un po' attenti a cosa può succedere sia in positivo che in negativo. Quindi, detto questo, io quello che vedo oggi non è il Palermo di Dionisi, ma non so se questo sarà il Palermo che dovrà scendere in campo in Coppa Italia o addirittura in campionato, perché ricordiamo che il mercato finisce il 31 agosto e quindi c'è una manciata di partite da fare a mercato aperto con 1000 scenari che possono rivelarsi tali. Quindi stiamo un po' coi piedi per terra, vediamo come andranno i prossimi allenamenti, vi aggiorniamo sul fatto che domani il Palermo si allenerà regolarmente, quindi non rispetterà il giorno di riposo che invece ha rispettato nella giornata di domenica. E quindi vediamo, aspettiamo anche l'amichevole col Monza e poi i test a Manchester secondo me ci diranno qualcosina in più rispetto a quelli di questa settimana. Prima che intervenga Chiara, ti faccio un esempio. L'anno scorso, esattamente a metà della preparazione, prima del passaggio tra Ronzone e Pinzolo, il Palermo ha dato una dimostrazione non tanto di gioco quanto di carattere che poi non si è visto per il proseguo del campionato, andando a rimontare 2 gol alle riserve del Bologna. Riserve erano il Palermo, riserve era il Bologna. Il gol lo fa Soleri su assist di Corona. Questo Palermo oggi, per quanto mi si dica giustamente che nel secondo tempo hanno giocato giocatori che magari rallentano un pochettino la corsa durante l'allenamento, tirano indietro la gamba, non sono affamati perché sanno che non avranno vita lunga qui, ma comunque oggi il Palermo poteva dire: ehi, stiamo giocando contro il Rapperswil Jona, con tutto il rispetto, cerchiamo di dare un senso a quello che abbiamo fatto in queste 2 settimane, non riempiamoci la bocca perché Buttalo fa il tiro a giro contro i dilettanti di Sondrio, che per carità è un bel gesto tecnico, ma diciamo che è stato abbastanza, è un brutto termine quello che sto per utilizzare, ma un po' desolante quello che si è visto oggi, al di là dell'avversario e di tutti gli alibi del caso. Assolutamente sì. Leggo un altro commento di Giuseppe che dice: possiamo fingere che sia tutto normale, tra parentesi come lo scorso anno, o prendere seri provvedimenti. E qui ritorno a quello che stavo dicendo poc'anzi, ovvero che il rischio è di fare la fine dello scorso anno. È cambiato l'allenatore, la rosa avrà dei nuovi innesti come tra l'altro è stato a gennaio, però ecco, se non arriva uno scossone il percorso potrebbe essere quello, anche perché a mio parere... Hai detto percorso. A mio parere in questa Serie B ci sono squadre molto più forti di quella della Serie B dell'anno scorso. Allora, io penso una cosa, mi piace pensare che si debba dare un taglio a quello che è successo l'anno scorso e quello di 2 anni fa, perché era un'altra gestione tecnica, lasciando perdere... Tu hai visto questo salto? No, io non l'ho visto, però voglio dare un po' un taglio, perché se ritorniamo sempre su quello che è successo l'anno scorso barra negli ultimi 2 anni, non ne usciamo più, perché gli ultimi 2 anni sono stati poco belli da vedere, soprattutto l'ultimo, visto le ambizioni e l'asticella che si era alzata. Quest'anno è un nuovo Palermo da un punto di vista della direzione sportiva, è un nuovo Palermo da un punto di vista di gestione tecnica, è stata integrata una bandiera come Giulio Migliaccio, quindi dobbiamo avere fiducia in queste figure e non subito paragonare Dionisi alle conferenze che faceva Corini, perché stiamo parlando di 2 allenatori completamente diversi che hanno 2 percorsi opposti, perché Dionisi, voglio ricordare che viene dal basso, lui in questi campi ci ha lavorato, ma quando si faceva la Serie D, e quindi lui secondo me sa cos'è il sacrificio, cos'è il duro lavoro. Non credo che nessuno gli abbia regalato nulla. De Santis viene da un percorso di calciatore di Serie A, ma da direttore sportivo ancora deve nascere il suo percorso realmente, perché a Roma non ha fatto chissà che cosa in poco tempo, e a Salerno comunque viene da una stagione molto, molto deludente. Quindi secondo me è gente che ha fame questa che compone lo staff tecnico e lo staff societario. Dobbiamo semplicemente capire come si incastrano con le tempistiche richieste dal City Football Group. Però per concludere un po' il mio concetto è: diamo un taglio con quello che è successo l'anno scorso e vediamo invece cosa sono capaci di fare queste figure, che secondo me sono molto competenti. Io mi auguro che quello che tu hai previsto accada. Massimo è un po' più d'accordo con me, mi dice ad oggi non abbiamo un'identità migliore rispetto alla scorsa stagione. Non mi sento di dire tanto migliore, ma piuttosto tanto diversa.
Sì, io tra l'altro poc'anzi parlando con un collega presente qui gli dicevo questa è la classica partita che se tu a fine maggio festeggi la promozione in Serie A te la ricordi per sempre, perché dici tu è cominciato perdendo contro una squadra svizzera di terza divisione. Speriamo che sia così. Tanti commenti invece arrivano su Brunori, ora io vado a recuperarli un po' tutti e molti fanno riferimento al fatto che Brunori ancora non abbia parlato in conferenza stampa. E non parlerà secondo me. E non parlerà probabilmente, vi aggiorniamo, la conferenza stampa, il protagonista della conferenza stampa di domani sarà Fabio Lucioni, uno dei leader del Palermo dello scorso anno prima di infortunarsi, però ecco il carisma di Fabio Lucioni probabilmente non ce l'ha mai avuto nessuno nella rosa attualmente a disposizione di Dionisi. Il resto uno dei più esperti. Anche perché uno dei più esperti è stato chiamato in causa proprio per questo motivo. E quindi ancora Brunori fa parlare di sé anche se lui non parla, un po' scusate il gioco di parole. È il classico silenzio che fa rumore, io ricordo che dopo Venezia scrissi un editoriale in cui parlai di parole dette male. Qui adesso sono parole non dette proprio, è chiaro che ormai la linea tracciata è quella, lasciarlo in pace, tra virgolette, dal punto di vista editoriale, visto che noi, sia per quello che vediamo, sia per quello che non sentiamo, e ne è un caso il fatto che quello che stiamo facendo adesso ne continuiamo a parlare, continua a essere argomento di discussione, di dibattito, quasi di lamentela da parte dei tifosi, perché chiaramente i tifosi che in 3 anni hanno visto un Matteo Brunori trascinante in campo e fuori vorrebbero delle risposte. Tra l'altro mi permetto di svelare quello che è un segreto di Pulcinella dei giornalisti, ma penso che i tifosi se ne siano abbastanza accorti da sé, che in genere chi non parla in sede di intervista, in sede di conferenza stampa è anche chi potenzialmente può finire sul mercato, non impredicato di andare via per forza, ma comunque possibilmente in arrivo sul mercato. Sì, è un'ipotesi, è inutile, non prendiamoci tanto in giro, non prendiamo in giro i nostri spettatori che sono tanti e sono anche molto svegli, ne hanno visto una più del diavolo. Prendo in prestito una frase che può sembrare retorica, ma in realtà è tutto perché è retorica. Da Palermo sono passati alcuni tra i migliori giocatori della storia del calcio, ad alcuni ci siamo affezionati più che ad altri, alcuni hanno tradito tra virgolette più di altri, c'è chi è andato via col sorriso e tra gli applausi, c'è chi è andato via tra la vergogna, e in alcuni casi, cito Luca Toni, eccessiva rispetto a quella che era la reale verità dei fatti. Quindi per una società che chiaramente partita e ripartita dove è ripartita il Palermo, una situazione come quella di Brunori fa male, perché è l'esempio lampante di diciamo come si dice, l'uomo immagine di questi primi 5 anni del nuovo Palermo. È chiaro che fa male come si sta evolvendo la cosa, è chiaro che anche nel caso in cui dovesse alla fine restare, dovesse ricucirsi lo strappo, come abbiamo parlato spesso e volentieri anche in diretta nei giorni scorsi, nulla sarà più come prima. È chiaro che a quel punto la gente aspetterebbe Matteo al varco, è chiaro che anche dovesse parlare, per dire, il 1° settembre lui rimane, le prime 4 giornate fa gol tutte e 4 le partite, è quello che ci auguriamo tutti, poi al 1° settembre a mercato chiuso parla alla stampa e dice quello che si sente di dire, ma che magari potrebbe anche non essere tutta la verità, ma potrebbe essere quello che gli va di dire in quel momento, e magari in quel momento le acque si calmano, poi alla prima partita successiva sbaglia un gol clamoroso davanti al portiere, il Palermo perde la partita, torniamo al punto di partenza. Già oggi qualcosa di un po' di malcontento nei suoi confronti l'ho respirato qui in tribuna. Ma ha iniziato anche la gara con un po' di nervosismo, perché nei primi 13 minuti io ed altri colleghi abbiamo contato 2 fallacci. 2 fallacci che sarebbero stati da giallo, da cartellino in gara ufficiale. Un fallo da reazione dopo essere caduto a terra con un avversario, però diciamo poi il clima si è un po' più disteso, a fine partita si è avvicinato ai tifosi e ha scambiato 4 chiacchiere con i tifosi, però ecco, è chiaro che tutti i riflettori sono puntati su di lui e la pressione si sente, e la società sta cercando di blindarlo dal punto di vista appunto della comunicazione, e anche presumo per sua volontà, e quindi è da capire come si evolverà la situazione nei prossimi giorni. È chiaro che, se mi posso permettere, il fatto di allontanarsi anche dall'Italia, a mio parere, e di allontanarsi anche dai tifosi, che sono croce e delizia nel calcio, soprattutto quello moderno, quello dei social, secondo me potrà aiutare. Andare a Manchester potrebbe essere un buon ritiro, potrebbe essere una situazione di calma apparente in cui gestire meglio la cosa, lontano da occhi indiscreti, lontano dai riflettori. Secondo me sono quelli i giorni cruciali in cui si stabilirà il futuro di Bruno. Infatti io mi aspetto che il ritiro di Manchester sia più ritiro di questo, perché secondo me questo è un modo per mettere benzina. Sì.
Invece Manchester credo che sarà più come dire, un contenitore di idee, dove il calcio di Dionisi dovrà nascere e sbocciare in vista della Coppa Italia, dove ci dovranno essere tante uscite e qualche arrivo. Mi aspetto tanto da quel ritiro, non mi aspetto di vedere tantissime altre cose invece in questo che sta per concludersi. A noi quasi dispiace perché ci siamo quasi abituati all'aria fresca di Livigno E al trattore. e al trattore che ci mancherà tanto, ma mi sento di concludere il mio concetto con questo, cioè non si può aspettare altro che un arrivo di Pierozzi e al massimo una piccola cessione che potrebbe riguardare qualche giocatore in esubero, ma per il momento di mercati in uscita se ne parla veramente poco, come quelli in entrata, ma proprio di quello in uscita non si chiacchiera per nulla. A proposito di mercato, leggo velocemente due messaggi. Giorgio ci chiede: il risultato è finito a 0-1, 0-1. non per noi. Poi Salvatore scherza chiedendoci se c'è quello dei ghiaccioli, perché forse il contesto in cui siamo Il ambientati contesto oggi- gradinatesco, esatto, sì, sì. C'è quello dei non c'è cannoli, quello però. dei ghiaccioli, ma c'è quello dei cannoli. Vi invitiamo a provarli. Io non l'ho ancora fatto, il direttore sì. Ah, sorpresa! Soltanto la caporedattrice non ha provato i cannoli, ma Lo farò. prometto che le offrirò un cannolo della dolcissima signora Mary per così metterla in pari. Va bene, promesso. Qui ti invitano ad andare a Manchester e purtroppo non potremo perché è tutto a porte chiuse, ci vietano di arrivare. Quindi Anthony, purtroppo non potremo mandare Anthony a Manchester. Non posso andarci, purtroppo. Anche perché i fondi stanno finendo. No, anche perché lo possiamo dire, mi rimproverano di maltrattare Anthony nel dietro le quinte. No, a parte lo scherzo, non è vero. Purtroppo a Manchester non ci saremo, però vi aggiorneremo da lontano. E Roberto torna sull'argomento Brunori, ci chiede come mai la società non gli permette di non fare una conferenza stampa. Roberto, non possiamo sapere le dinamiche per cui non venga mandato Matteo Brunori in conferenza stampa, non ci sentiamo di escludere che ci sia stato un confronto diretto in questo senso con il giocatore, che quindi anche il giocatore magari abbia manifestato la volontà di non esporsi pubblicamente, oppure semplicemente potrebbe essere stata una scelta puramente della società. Questo non possiamo saperlo, prendiamo atto semplicemente del fatto che ad oggi non è prevista una conferenza stampa di Matteo Brunori, né tantomeno un'intervista privata con un quotidiano, un giornale online. Domanda secca di Massimo: cosa non vi è piaciuto della partita di oggi? L'atteggiamento oppure il non gioco evidente? Io non prendo nulla da questa partita, vi dico la verità, perché dal punto di vista dell'atteggiamento, ripeto, c'era troppa gente in campo che non vede nel proprio futuro il Palermo, e dal punto di vista del gioco non ho visto sviluppare alcuna trama se non qualche situazione sporadica, quindi non prendo nulla da questa partita, ma neanche mi sento di puntare il dito contro qualcuno per la mancata riuscita di una prestazione che chiaramente è stata deludente. Allora, io credo che il non gioco, così come il gioco, passi necessariamente dall'atteggiamento, perché se una squadra è molle, fiacca, stanca, perché sono anche stanchi, è difficile fare gioco, perché se il cervello non è ben connesso alle gambe, le gambe possono girare quanto vuoi, il piede di Insigne, di Francesco, di Brunori, di Damiani può essere buono quanto vuoi, ma se la testa non è fresca il gioco non viene fuori, e di conseguenza anche l'atteggiamento. Quello che appunto chiedevamo in conferenza stampa, se la squadra fosse troppo stanca anche a livello mentale per azzardare quelle giocate che in allenamento azzardi, perché tanto che succede in allenamento? Se in allenamento sbagli un esercizio lo rifai da capo, se in partita sbagli un passaggio, una verticale, una palla in profondità, gli avversari ti rubano palle e come è successo oggi ti vanno a fare gol. Quindi credo che tutto passi dall'atteggiamento e poi viene tutto il resto. Hai nominato gli esterni e io mi sento di chiedervi, ne ha parlato qualche tifoso anche nei commenti, come mai non si è finora mai parlato di calciomercato per quanto riguarda gli esterni? Parto io, ti dico che secondo me Dionisi voglia approfittare di queste 2 settimane per fare delle valutazioni. Perché?
soprattutto tra le squadre, ce ne siamo accorti anche nel recente passato, ce ne siamo accorti noi stessi in quanto Palermo l'anno scorso con Federico Di Francesco. Le squadre di Serie A hanno tra le proprie fila tanti giocatori il cui futuro è incerto praticamente al weekend del Ferragosto. Con ciò non voglio dire che il Palermo prenderà degli esterni dopo Ferragosto o dopo il rientro da Manchester. Con ciò voglio dire che il Palermo in questo momento sta valutando quel che ha in quel settore di campo. In questo momento il Palermo ha 3 esterni, Di Mariano, Di Francesco e Insigne. Posto che comunque sono giocatori che adesso non possiamo valutare per tutto quello che ha detto giustamente Anthony, la preparazione e quello che sia, io credo che il Palermo sappia in cuor suo che partendo tutti allo stesso livello fisico, mentale, atletico eccetera eccetera, è difficile trovare un pacchetto di esterni più forte di quello che ha attualmente, perché Insigne al 100% della condizione psicofisica secondo me è uno dei migliori esterni a piede invertito che c'è in Italia a livello di giocatori italiani. Però ecco, da quel punto di vista la rosa non verrebbe migliorata. La rosa non verrebbe migliorata, ma lì torniamo sempre al solito discorso. Questa è una rosa che fino a ottobre era considerata una rosa da Serie A. Era una rosa in cui si diceva i titolari sono i titolari, le seconde linee potrebbero giocare titolari in 17 squadre su 20 della Serie B. Ora, cosa è successo nel frattempo? Sono diventati scarsi improvvisamente i giocatori, c'è stato un flop dal punto di vista della gestione, c'è stato un flop dal punto di vista anche degli stessi calciatori che forse si sono, tra virgolette, sentiti forti e di conseguenza gli è stato fatto credere che essendo forti potevano allentare la presa, potevano staccare un po' la spina. Questo secondo me è stato l'errore l'anno scorso e questo è l'errore che non deve commettere quest'anno il Palermo, e ritengo che al netto di quello che si è letto nei commenti e sul quale concordo solamente in minima parte, una persona carismatica come Dionisi non deve sfoderare gli attributi e il carisma in sala stampa, deve farlo nello spogliatoio e credo che lo farà nello spogliatoio. Poi se in sala stampa farà delle dichiarazioni un po' più conservative lo farà solo e soltanto per il bene della squadra. Nel caso di Corini era una situazione in cui Corini era letteralmente l'uomo solo al cospetto della stampa e della tifoseria, ed essendo Dionisi un personaggio, non me ne voglia Eugenio Corini che è un grande uomo che ha fatto la storia del Palermo Calcio, un po' più carismatico, un po' più forte di Corini, io faccio fatica a credere che Dionisi venga a sfogarsi in sala stampa perché i giornalisti sono cattivi e allora perde la rotta dello spogliatoio come ha fatto Corini l'anno scorso. Dionisi secondo me saprà distinguere l'anima dura, toscana, sanguigna, verace dello spogliatoio con l'aria un po' più, utilizzo un termine utilizzato da Anthony qualche diretta fa, da pompiere davanti ai microfoni dei giornalisti che chiaramente hanno una visione diversa di quello che vede lui nello spogliatoio, in campo tutti i giorni, e saprà dire guardate che io vedo come si allenano, vedo come lavorano, li faccio lavorare io, se volete prendetevela con me, ma faremo tutto il possibile per raggiungere l'obiettivo. Sì, infatti tutti vogliono raggiungere la Serie A, gruppo squadra, dirigenza, giocatori. Anche noi. Anche a parte. Penso che anche la Serie A voglia il Palermo in Serie A. Quindi a parte per la proprietà che c'è, il progetto proprio di ampio respiro che si percepisce qui a Livigno e a Palermo, col centro sportivo di Torretta e quant'altro. Leggo ancora qualche commento. Antonella scrive: la squadra si sistemerà se Brunori andrà via. E Giuseppe concorda, al più presto devono risolvere la questione Brunori e smaltire la rosa da parte dei giocatori che non fanno parte del progetto. Il tempo è denaro, meno di un mese e comincia il campionato. E Tano, a proposito della questione esterni, ci dice teniamo solo Di Francesco. Gigi invece sottolinea: ma dov'è il gioco in verticale di cui si parlava? Gomez è durato 20 minuti e poi è sparito, non ci sono centrocampisti che si prendono la palla e verticalizzano. Saric da questo punto di vista non ha gioco, gli esterni che non saltano l'uomo, Insigne migliore esterno, per questo in Italia non ci sono giocatori. A proposito di questo gioco in verticale, io penso che finché Ranocchia non sarà in campo sarà veramente difficile vedere un gioco in verticale, perché mi sembra l'unico giocatore del Palermo capace di fare questo tipo di gioco, e si spera che Vasic riesca in questo senso a sbloccarsi, però è un giocatore che finora non è mai stato utilizzato in tal senso, nel senso che Corino lo impiegava in tutti i ruoli tranne che nel suo. Al momento Dionisi ci sta provando, però non sono arrivati segnali lodevoli, e quindi l'unico barlume in questo senso per Ranocchia, che aspettiamo
aspettiamo che torni. Gigi Stulaz è infortunato, sì, non si allena da diversi giorni, quindi anche lui è assente, insomma la situazione infermeria è un po' piena. Sì, direi proprio di sì. L'infermeria non è proprio vuota come ci si poteva aspettare, però penso sia fisiologico, è un po' sfortuna invece se capita tutto nello stesso reparto. Questo mi sento di dirlo, a prescindere dal fatto che Deplanche è ai box, lui già lo era prima del finale della scorsa stagione, invece i tre centrocampisti sono un bel neo. Assolutamente sì, un nostro tifoso ci sottolinea anche che anche la campagna abbonamenti sta andando un po' a rilento, e questo è un nodo, nel senso che sappiamo quanto i tifosi rosanero siano affezionati al Palermo e quanto sempre lo seguono sul campo del Renzo Barbera, però ecco, con una campagna acquisti che va avanti in modo moderato, con la questione calendario che rinvia al 1° settembre l'esordio in casa, diciamo che i tifosi si stanno prendendo un po' tempo forse. Sì, diciamo che purtroppo il calendario sarà molto fitto e sarà molto complicato all'inizio, perché ricordiamo che dovremo fare 3 trasferte di campionato e una di Coppa Italia, quindi c'è bisogno di accelerare un po' i tempi di lavoro e speriamo che questi nuovi acquisti arrivino. Forse siamo un po' ripetitivi, ma è la verità, c'è bisogno di rimpolpare questa rosa e soprattutto che chi non è al centro del progetto trovi una sistemazione quanto prima. Prima di chiudere parliamo dell'ultima voce di mercato, Giorgini, difensore centrale adattabile a sinistra, l'anno scorso al Sudtirolo uno dei punti fermi di una squadra che si è salvata sotto la guida di mister Valente, un buon innesto, se ho visto bene dalle date, però voglio sincerarmi di aver visto giusto, sì, un classe 2002, quindi credo che secondo parametri di Lega B credo che sia anche un under, il che male non farebbe. Ricordiamo che il Palermo in quella determinata zona di campo ha già un under che è Patrick Peda, e chiaramente un giocatore che non fa fare il salto di qualità al reparto difensivo. Qualora venisse confermata questa voce di mercato, che comunque in quanto, diciamolo, tirata fuori da Gianluca Di Marzio è abbastanza autorevole, si andrebbe un attimino anche a ingarbugliare un po' la situazione, perché se il Palermo prende un giocatore da adattare a sinistra, e allora evidentemente nello scouting portato avanti da De Santis e da Bicon evidentemente c'è quella sensazione di dire prendiamo un terzino sinistro, un centrale adattato a sinistra e di conseguenza un difensore più difensivo per consentire a Diachité di avere più libertà sulla sua corsia e per consentire magari anche a Di Francesco di avere più spazio nell'out di sinistra dell'attacco, e dire Di Francesco deve pensare solo ad attaccare perché dietro c'è Giorgini. Al tempo stesso, se invece venisse preso come centrale, lì si aprirebbe una specie di vaso di Pandora, perché il Palermo ha già tanti centrali, perché oggi hanno giocato Pede e Lucioni, c'è Ceccaroni, Buttaro oggi è stato adattato centrale ma chiaramente non sarà quella la sua mansione, c'è Graves che ha giocato centrale, c'è Nedelciaro in arrivo, Nicolau non ha giocato per pura precauzione perché Dionisio non ha voluto dirlo, ma è chiaro che lui stesso si è reso conto che è un giocatore un po' indietro con la preparazione, visto che da una settimana lui come Soleri come Aurelio hanno atteso il transfer, il famoso ok da Manchester, per completare la trattativa. Lì si va a delineare una situazione un po' particolare, perché a quel punto il Palermo avrebbe 7 centrali per 4/5 slot. C'è da capire se non sappiamo qualcosa sul fronte cessioni, perché se arriva Giorgini io non ci credo al fatto che nessuno vada via. O che invece deve arrivare Giorginio e ha capito male Di Marzio e quindi abbiamo risolto il problema del playmaker. E lì faremmo un salto di qualità incredibile, ma non credo che sia questo il caso. Credo che Giorgini sia un obiettivo del però non sarebbe stato non male. sarebbe stato male, ma quindi rimanendo sul fatto che è Giorgini l'obiettivo del Palermo. Intanto scusami ti interrompo, il buon Aldo Sessa direttamente dal suo bel ritiro di Trappeto, se non erro, conferma che Giorgini sarebbe un under, quindi okay, da questo punto di vista sarebbe un buon acquisto, però c'è la situazione che, come ha detto Francesco Cammuca, cioè siamo pieni di centrali, anche tutti validi per la categoria. Se pensa a un reparto che ha bisogno di innesti, non è quello del pacchetto centrali. Io mi aspetto necessariamente un terzino sinistro di ruolo, di gamba, adatto a fare il titolare o a giocarsi il posto con Lunda, ammesso che Lunda rimanga.
e quindi secondo me trovare un difensore centrale ad oggi non è la priorità. Ovviamente io mi limito a commentare, non sono al posto di De Santis. Ti piacerebbe? Ma ti piacerebbe? Te la sei chiamata. Però c'è la questione che magari ci sfugge a noi qualcosa sul fronte cessioni. È possibile che nel Searu non torni, che venga piazzato prima. Da Ibiza o al Palermo dici? Magari lo mandano proprio alla squadra di Ibiza, oppure c'è la situazione che È un po' offensivo da questo punto di vista. No, ma io ho premesso che sono tutti centrali buoni per la categoria, mi riferisco a Graves, mi riferisco a Nedel Searu, perché no? Non è chi dice che non si cercherà il partente, non possiamo saperlo. Ad oggi possiamo solamente dire che se arriva Giorgini il pacchetto di centrali diventa quasi infinito per Dionisi per tutta la stagione. Non possiamo saperlo, ma lo scopriremo presto, si spera. Noi chiudiamo questa live con una serie di commenti, alcuni sono un po' negativi, quelli negativi non ve li leggiamo, vi leggiamo soltanto quelli di Salvatore che è ottimista, ci vuole calma e ottimismo, che tutto si sistema. Noi lo speriamo, vi invitiamo ad ascoltare il parere dei tifosi che erano qui a Livigno, che pubblicheremo a breve su Instagram. Ditemi se è giusto o se mi sono persa qualcosa, se sono già online. Hai detto tutto giusto, dobbiamo ancora pubblicarli. Ok, li pubblicheremo a breve, quindi potrete sentire il parere dei tifosi rosanero a Livigno. Noi ci riaggiorniamo domani c'è una sorpresa per voi, ve l'abbiamo pronunciato in questi giorni, non vi sveliamo ancora, ma vi sveliamo che ci sarà un'intervista esclusiva che verrà pubblicata ovviamente sul nostro canale YouTube, sul sito sportisli.it e in condivisione su Facebook, su Instagram, su X e su TikTok. No, Chiara, siccome io voglio il bene dei nostri tifosi, No. I nostri tifosi devono sapere che, e nel frattempo vi salutiamo, saluta Anthony, perché voglio Ciao. chiudere questa diretta dicendo che domani pubblicheremo la nostra intervista esclusiva